Buongiorno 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 Siamo al mare? Siamo al mare Andiamo a fare una gira La cioccolata l'avete portata? Si Chi ha portato la cioccolata? Io sono gli struffoli No grazie Anzi si, io so come ci rinfreschiamo Aspetta che cadono Grande giornata di sole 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 Siamo qua Come no Facendo proprio Dove stiamo andando? Da Montefratello Direzione Pizzalto Direzione Aremogno Comunque abbiamo ripreso di sci Dopo tanto tempo Tutto a posto Se vedete questo video vuol dire che non ci sarà più Mamma Ecco Ciao Ragazzi si scia Non ci pena Non ci pena Non ci pena Non ci pena Fetching in the sky I want a body, I wanna rock your body Wuhuu Comunque Questa è la nostra sciata Quella è Marco di domenico Weee Ah io l'hai giocato in diretta In diretta streaming, si Olli Siamo arrivati Era morbido L'ho fatto pure vista Ecco Angie Angie ferma di qui Dov'è No ha fatto pipì Amo E' arrivata anche la seconda Non c'è No Questo è il Benissimo Questa è crete rosse? Sì, questa qua Questa qua è lo schifo che ti porta a Valle Verde Cede un po' la cartina Ma non c'è nessuno Questa è seggiovia, qua non c'è la seggiovia No, in effetti dobbiamo scendere eh Angi Sì sì, dobbiamo scendere fino a giù Dico, però questa qua non la fa vedere qua sopra Eh no, ma sei piccolissimo Amo Hola! Sì sì Anche io, sto forminato come proprio L'Oieti, andiamo eh Let's go Allora, vabbè devo scendere Ci siamo andati Sì, questa è Remugna però Vai Amo vieni Ciao mamma Ciao baby Ciao Angie Tutto bene? Vai vai Sono rimasto solo Come si gira la telecamera qua? Non si può girare Vabbè Eccomi qua Sto scendo all'incontrario Vorrei un supporto Da qualcuno qua Mi hanno abbandonato Quindi poi mi giro e andiamo insieme Uh Via Questo è il lago della Remugna Sono i bordisti Vabbè va, ci vediamo dopo perché altrimenti A dopo Besitos Lo prendo Lo prendo Non lo prendo Lo prendo No lo prendo Ciao Aspetta salutiamo di nuovo Chiara Esa! Ci saluto di vino! Ciao!